Quando una mamma un bimbo sogna, s'alza in volo una cicogna. Ma nel mondo che è diverso, grande come l'universo, due cicogne fan l'accordo di portare il lor fagotto. Uno nella culla bella d'una casa ricca e calda, l'altro dentro una capanna, riscaldato solamente dall'amore della mamma. Così parte or la storia dei due bimbi assai diversi, in comune un sol pensiero, Ciccio Bello e Calimero. Ogni bimbo avrà il suo nome, uno forte ed importante, l'altro corto e risonante. Passa il tempo a tutti uguale. Ciccio Bello nel castello mangia bene e cresce sano. Calimero col pestello trita il grano nel secchiello. Ciccio Bello va a scuola, gioca, studia, canta e vola. Calimero, così preso, non ha il tempo per pensare. L'acqua deve procurare e dal posto di giocare deve solo lavorare. Ma ahimè, un brutto giorno, un gigante prepotente volle l'acqua sol per sé. Lui sapeva se valeva l'oro blu che zampillava. Fu così che Calimero solo fango dalle pozze raccoglieva. Ciccio Bello nel castello l'acqua limpida beveva, e se aveva mal di pancia o se invece starnutiva, mamma pronta l'accudiva. Quando dentro la capanna Calimero si ammalava, la sua mamma per curarlo lo stregone consultava, e con le sue magiche piantine il sorriso gli tornava. Molti bimbi, Calimero, stanno male dove sono, perché l'uomo che cerca l'oro non li fa certo giocare, ma li mette a guerreggiare. È così che tutti loro, dove sono, soffron tanto, perché trovano soltanto terra arsa e cielo nero. E per dirvi il mio pensiero, loro aspettano un sol dono, che dal cuore del gigante soffi un vento caldo e buono, e regali ai bambini al mondo pane e pace e un giro tondo dell'amore, che ci unisca proprio tutti, bianchi, neri, rossi e gialli, tanta gente in un sol cuore. Però...